se questo sarà un altro video o se sarà lo stesso. Comunque siamo già passati allo step successivo, che è fare un buchetto qua, esattamente proprio lì, per montare questa presa USB doppia. 2 secondi, vado a prendere la trappola, metro a fini vari, perché qua può starci benissimo un telefonino a ricaricare o qualcosa, c'è sta sorta di tavolino, hai capito, no? Sì, l'idea è di riempire di prese USB ovunque questa mia stanzetta dei sogni che qualcuno chiama camper. Adesso per attaccare questa presa noi qui abbiamo allora il pannellino del generatore, che è meglio non toccare, e quei due pulsantini che sono l'interruttore per aprire e chiudere lo scalino elettrico, quindi andremo ad attaccarci lì. Quindi si inizia prima di tutto a prendere le misure. In questo caso bisogna anche sempre pensare anche all'impatto estetico, ossia le proporzioni dello spazio da utilizzare. Quindi noi abbiamo un pastrocchio tremendo già presente su Pulmin, ossia un pulsante centrale che andava benissimo, e poi questo pannellino letteralmente attaccato al pulsante, tutto spostato a sinistra, e poi un pulsantino messo così, cioè già così è un pastrocchio incredibile, però così era. Quindi noi, per recuperare un attimo sto disastro, adesso ci mettiamo questa presa rotonda USB alla sinistra del pulsante marrone, che è quello per aprire e chiudere il gradino elettrico. Perché sembra di no, sembrano dettagli, però inizi a fare una cosa, 2 3 a casaccio e poi ti ritrovi veramente, da noi si dice, una potacciata, ossia una schifezza. Sempre uguale, sempre legno tosto. Qua. Beh sì. Cavolo, quante roba che legno certo qua, cacchio. Che hai fatto? Un petto, sì, che voglio fare per dentro, perché non voglio che sbocciasse. Aspetta un attimo che si raffredda sta punta. Yeah. E che guarda, qualche positivo lì. Bene, ora assieme a Mirko capiremo una cosa da completi neofiti, quali ad esempio Singano, ok? Noi adesso dobbiamo ricavare corrente per darla a un telefonino, ossia per darla all'USB. Però se ci attacchiamo a un pulsante, in questo caso, che serve a dare il comando apriti e chiuditi al gradino, come cavolo prendiamo corrente? Ripeto, domanda da neofiti. Allora, tu qua hai un positivo principale e dopo hai 2 linee, una che va ad aprire il praticamente cassetto o gradino che Dio si voglia, e uno che lo chiude. Quindi positivo qua ce l'abbiamo, negativo devo trovare dove attaccarmi da qualche parte sul telaio, diciamo, per darti negatività, oppure tiriamo una linea da là e ci attacchiamo in fondo da un'altra parte e tiriamo qualcosa di diverso, perché questa non la tocco, ti dico già, per un semplice motivo. Generatore. No, perché magari per qualsiasi sbalzo magari ci sarebbe, perché lo vedo qua il negativo del generatore, il filino nero qua, oppure anche questo viola, secondo me, però è sull'alto là. Questo no, questo pulsante è come questo e sono solo positivi e basta. No, al limite ci tiriamo da davanti e via, mettiamo qua su un filino e andiamo via di qua, se è a posto. Questo fusibile. Allora, Mirko mi dice che quello è un fusibile, perché io i fusibili, ovviamente da ignorante, ripeto, mi aspettavo sei quei quadratini trasparenti, colorati, no? Con le 2 gambette metalliche, invece, ah ok, eccolo là, come quello che abbiamo visto nelle batterie, a forma... Sì, è il fratello più piccolo di quelli cilindrici che è sulle batterie, esatto. Ah, pensa a te. Sì, sarà 1-2 ampere, però... però c'è. Per lo sto alimentatore qui va benissimo, meglio, così possiamo attaccarci diretti da là. Tu sai che ha anche ha 2 fusibili, perché su quella linea lì ci sarà di sicuro già un fusibile, più questa sei a posto. Allora vedi, dietro ci sono i simboli più e meno, quindi il rosso che è il positivo va sul più, esatto. Il nero che è il negativo va sul meno, e così abbiamo attaccato la parte, diciamo, del caricatore USB. Adesso invece dobbiamo fare la parte più difficile, ossia dargli corrente, ossia trovare un positivo, che l'abbiamo già trovato, e un negativo. Adesso vediamo. Da qualche parte troveremo, e poi ci troveremo, come sai, YouTube. Ma anche il pulsantino di alimentazione si schiaccia o no? No,
Se si accendeva era il top. Magari. Si è spento. Bisogna che dice il cinese la prossima volta che ti faccia col pulsante che sei. Esatto, signori Zaina, la prossima volta, anche se è piccolino, tanto avete le manine fine, farlo anche col pulsantino, no? Accendi, spegni. Bello, è stilosissimo. Cioè, è piccolino, guarda che bello. Tac, guarda che roba, le due presine così, bellissimo, da 2.1 ampere, vabbè, figata. Allora, intanto facciamo il test per vedere se funziona. Vedi, Mirko lo sta attaccando alla batteria del trapano. No, non lucite. Più va sul positivo. Ok, il nero sul Ah sì, che figata! Aspetta che voglio vedere una cosa, aspetta. Che figata! Fermo là, curiosità mia, eh. Eccolo là, è vero, il touch screen, bellissimo, si spegne. Bene, puito. Benissimo, cazzo, lo sviore si accende. Questa è una bella roba, sì. Anche perché tra i regolatori di carica e tutto quanto ho una navicella spaziale io quando dormo. Che figata. Sì, bello cazzo, bello, ne ho presi due di questo, bellissimo. Puito, vai. Mi avevo le cattiverie. Oh pelai, siamo nel lettino, la seconda porta USB la mettiamo a testa in giù. Guarda dove sei. Poi già che ci siamo mettiamo anche un pulsantino per accendere e spegnere tutta la luce a LED che farà tutto il giro del letto. È una figata sti pizzi USB. Questi sì, veramente. Vedi, guarda. Se lo mettiamo tac, a testa in giù. Dopo lì ci mettiamo una scatola elettrica per proteggere quello e i contatti del pulsantino per quando io lancio gli oscuranti esterni e tutte le robe. Lanci? Beh, insomma, appoggio molto dolcemente gli oscuranti elettrici termici. Cioè, dai, guarda che figata! Perché dopo qui, guarda, tac, c'hai il cuscino, no? Quindi ti metti in carica il telefonino là, è una figata unica, figatissima unica. Cioè non tanto per metterti in carica il telefono, che puoi metterlo in carica da qualsiasi altra parte, ma se stai usando il telefono, tipo che sei a letto, vuoi vederti un video, hai finito la batteria, tac, ti usi quello. E adesso anche su queste le testiamo, cioè prima di fissare definitivamente tutto quanto, perché l'esperienza insegna, ossia oggi pomeriggio che abbiamo montato le ventole, che può esserci qualcosa di difettoso. Le ventole erano entrambe difettose. Non ho pescato. Sì, è una cosa rarissima, cioè che tutti e due gli articoli siano difettosi, perché non è che erano vendute a coppia, erano vendute singolarmente. Io ne ho ordinati due pezzi, tutti e due difettosi, quindi è quello il raro, hai capito? Però non ce la facevano. Porco cane, sì, vabbè, no, una sola faceva la luce. Ah sì, l'altra neanche quello, proprio morta completa. Morta completa. Mamma mia. Vabbè. No, non devi, questa è difettosa. No. Stiamo provando sempre con la batteria. Eccola là, va, funziona. Vedi. Buon. Mo. Adesso non più, però. L'hai staccata adesso. Adesso va? Adesso non va? Va? Continua ad andare. Spegni, accendi. Spengo io. Aspetta. Appoggio la lampada. Aspetta che vado. Tac, l'ho spenta, l'accendo. Vado. Vai. Tac, accesa. Oh, perfetto. Perfetta, cazzo, bellissima. Benissimo. Via. Ma veramente una figata. Ragazzo, cioè io e Mirko siamo veramente compiaciuti della qualità di questa presina. Devo ancora provare a caricarci qualcosa, però vabbè, la corrente USB quella è. Invece la qualità del touch screen e l'estetica proprio di quella trappoletta là e la dimensione è veramente al top. Italia pausa, si continua domani, quindi esatto. Ti salutiamo da Singano e Mirko, alla prossima. Alla prossima. Italia è notte, ma dovevo dirla sta roba. Allora, stavo pensando che il mio amico Krishnamurti sostiene sempre che siamo talmente condizionati, no? Non solo dalla società, ok, ma condizionati dalla mente da non riuscire più a vivere nel presente. Ossia, tutta la nostra esistenza viene vissuta comparando il passato e rovinandoci, diciamo, il presente, pensando al futuro sempre sulla base del passato. Ritorna sempre al passato, no? È vero. Cioè io ho il camper, diciamo, un po' in pendenza, mi sono alzato dal letto, ho sbattuto il muso su per la parete del bagno. Perché? Perché effettivamente il mio cervello è andato in automatico come una macchinetta, perché dava per buono l'informazione che gli era stata data dalla realtà, ossia dai fatti, ossia che non mi rabaltavo quando ero dritto, no? E ha continuato per questa strada. Quindi vedi quanto siamo effettivamente schiavi delle nostre abitudini, in quanto
quando noi pensiamo di essere liberi, di essere anarchici, di essere qua e di essere là, in realtà tutti questi nostri automatismi lavorano a livello veramente inconscio, e l'abbiamo visto col mio sbattere il muso sulla porta del cesso. Eccolo. Vai sigari!